Mi sei sempre piaciuta così tanto, forse perché ho sempre amato le sensazioni forti e intense. Ecco, tu per me eri tutto questo, eri un fulmine a ciel sereno, la mia tempesta perfetta, la grandine dopo la quiete, la neve in un giorno d'estate e un gioioso carnevale che durava tutto l'anno. Eri e sei ancora nostalgica ombra di un ricordo, l'unico e nitido ricordo che abbia di questa agonizzante vita.